Buongiorno, maestà! Buongiorno! Buongiorno! Con la tortice di stagno? No! Preferisce questo in seta di ragno? No! Bella! Rosea! Color d'orchidea! Siete sicuro? Guardate meglio! Che specchio perfetto! Ti sia perdonato ogni delitto! I suoi vestiti, eccoli qua! Pronto, Sire? Andiamo tra i sudditi! No! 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 Presentat armu! Senti che scherzo? Mi sono inventata! Cosa è successo? Cosa è successo? Che disgrazia! Sì! Gli abiti nuovi! Non ce n'è più! E poi... inginocchiato! Con il capo chinato! Gli abiti nuovi! E felicità! C'era una volta un vestito di niente, Amo di niente! Avevanci poco interchiato! E... Algo di niente, algo di niente, vestito per gente da niente, gente da niente, gente da niente.